volevi vedermi eccomi si volevo vedere cosa avresti fatto e non mi hai deluso neanche un po hai lasciato morire cinque persone perfino per una come me sei senza cuore ma tu ma chi diavoli sei io sono sono un cane che insegue le macchine non saprei che farmene se le prendessi ecco io io agisco e basta non sono un opportunista cerco di dimostrare agli opportunisti quanto siano patetici i loro tentativi di controllare le cose i loro piccoli mondi se introduci un po di anarchia se stravolgi l'ordine prestabilito tutto diventa improvvisamente caos ecco sono un agente del caos e sai qual è il bello del caos ecco perché perché vuoi uccidermi io non voglio ucciderti che faccio senza di te tu hai cambiato tutto per sempre tu tu completi me tu sei spazzatura uccidi per soli non parlare come uno di loro non lo sei anche se ti piacerebbe per loro sei solo un mostro come me ora ora gli servi ma tra un po ti cacceranno via come un lebroso la loro moralità i loro principi sono uno stupido scherzo li mollano appena cominciano i problemi sono bravi solo quanto il mondo permetterò di esserlo te lo dimostro quando le cose vanno male queste persone civili e per bene si trovano tra di loro vedi io non sono mostro sono il tuo super corso tu hai tutte le tue regole e pensi che ti salveranno io ho una sola regola allora dovrai imprangere per conoscere la verità quale verità innanzitutto biondezza biondezza bisogno vedi cian the matrimoni a vita